Salve, in questo video parliamo di un overdrive di casa Wei-Yug, brand oramai di proprietà di Dunlop, e cioè del Red Llama. Si tratta di un overdrive giunto alla sua seconda versione, infatti è marchiato Mark II, proprio perché la prima versione in origine era prodotta verso gli anni 90 e è un overdrive che insomma tanti ricordano con molto piacere perché è molto semplice nell'utilizzo ma soprattutto ha un suono molto particolare. Infatti si prefigge l'intenzione di ricreare la distorsione tipica di alcuni vecchi ampli, dei vecchi ampli Fender Tweed, che quando venivano appunto mandati in saturazione avevano una distorsione molto particolare. Adesso poi sentiremo che caratteristiche ha questo tipo di saturazione. Proprio per questo è anche un overdrive molto semplice nell'utilizzo, tanto che ha due soli controlli, cioè volume e drive, non prevede tono, proprio perché va a simulare questo tipo di approccio, di saturazione, insomma, di questi ampli. Allora, prima di tutto una piccola descrizione come al solito del setup che utilizziamo per fare la prova. Partiamo con la Fender Stratocaster. Questi sono i suoni di base. Con il più, tramite il sistema S1 di cui è dotato, possiamo attivare il pickup al ponte e quello al manico per simulare un po' il sound di una Telecaster. L'amplificazione è un Bassman con toni totalmente flat, proprio per cercare di non caratterizzare troppo il suono e sentire veramente come suona il pedale. La cassa è dotata di coni Celestion Vintage 30 e microfonati con un classico SM57. Ok. Partendo dal suono pulito con il pick-up al manico, sentiamo la trasparenza senza drive del Red Llama. Cerchiamo il volume di regolarlo come il suono originale. Come possiamo sentire, la colorazione è praticamente minima, quindi è un pedale che usato senza drive è molto trasparente. Questo ci permette di poterlo utilizzare anche come booster, senza andare ad intaccare troppo il suono di base. Sentiamo. O debooster, chiaramente. E poi andiamo a sentire, attivando il drive, come va a colorare il nostro suono. Passiamo leggermente il volume, chiaramente, perché più si alza il drive e più il volume va compensato. Mettiamo quello originale. Ecco, questo è il massimo drive di cui dispone il pedale. Chiaramente un overdrive non è un distorsore, non arriva a distorsioni estreme, però come possiamo sentire, quando si usa abbastanza spinto va a imballare leggermente sulle basse e a donare questo caratteristico suono alle medio-alte, che è proprio tipico delle distorsioni dei vecchi ampli Tweed che venivano spinti. Sentiamo come va con un pick-up al ponte. Ok. Distorsione un po' meno accentuata, facciamo un po' un suono blueseggiante, diciamo. Leggermente. Ecco qua. Quindi un pedale insomma che restituisce questa sensazione appunto di un piccolo ampli che va a saturare. Poi chiaramente dipende da cosa ci mettiamo dietro. Abbiamo scelto appunto un Bassman perché, come sappiamo, è un ampli molto trasparente e una configurazione di cassa e microfono classica, in modo che possiamo avere
una valida idea. Andiamo a fare adesso qualche prova sentendolo suonare insieme a delle basi, quindi come si comporta all'interno di un mix. Ecco, come abbiamo potuto sentire, ho cercato di fare delle cose abbastanza varie, partendo da degli accordi dal sapore bluseggiante, per finire un solo sulle note basse, e poi per sentire la dinamica, appunto, una cosa molto delicata suonata più dolcemente, con il volume della chitarra leggermente chiuso, proprio per apprezzare tutte le sfumature dinamiche e timbriche di questo pedale. Passiamo adesso a sentire come il pedale suona con una chitarra dotata di humbucker. Ecco qua, abbiamo preso questa chitarra che è una Cordova Guitars fatta da Carlos Michelutti, prodotto artigianale, dotata di pickup Mama Texfire. I suoni di base, sempre abbinati alla stessa amplificazione con la stessa microfonatura, sono questi. Questi sono i due pickup, manico, ponte. Anche in questo caso la chitarra è abbastanza versatile, può essere splittata. E questo è il suono dei pick-up splittati. Andiamo ad attivare il Red Lama e sentiamo che la maggiore corposità della chitarra, soprattutto chiaramente sulle basse, tende ancora di più ad enfatizzare questa caratteristica di intufare leggermente sulle basse, proprio tipica appunto degli amplificatori a cui il Red Lama fa riferimento. Soprattutto questo lo si nota con il pick-up al manico, chiaramente. Vado ad alzare la distorsione per apprezzare meglio la cosa, compensi il volume. Chiaramente. Tipica impostazione da distorsione, quindi con un humbucker al ponte, suona così. E qui si sente proprio la caratteristica che ha sulle medio-alte. Ricordo il segnale dry, leggermente più alto. Sentiamo come il Red Lama va ad enfatizzare proprio le frequenze un pochino agli estremi, cioè come succedeva appunto con quegli amplificatori, cioè dona armoniche, molte armoniche sulle alte, armoniche sulle basse, fino a farle un pochino intufare, sbordare, e ha un leggero buco sulle medie, quindi praticamente si comporta un po' al contrario di tanti famosi overdrive che invece tendono a dare frequenze medie. Mi viene in mente ad esempio il noto Tube Screamer, e quasi a discatolare il suono, che a tanti piace. Ecco, forse questo è un pedale anche molto adatto a chi odia quell'inscatolamento tipico dei pedali, perché proprio si comporta in maniera opposta, ma mantenendo comunque sia una timbrica molto vintage.
Vediamo anche qui come si comporta nel mix, dove faremo sia una parte crunch per poi una parte con un suono lead distorto, dove avremo modo di provare quindi il Red Lama come si comporta spingendo un ampli già in saturazione. Bene, due parole sul suono distorto che abbiamo utilizzato. Si tratta del canale distorto di un ampli Supersonic, Fender Supersonic. Questo è il suono di base con il Red Lama. Come possiamo notare, ingrossa molto il suono. Si comporta ingrossando molto il suono, quindi lo consiglierei questo pedale a chi ha problemi appunto di ampli con un suono un pochino fine, un pochino piccolino, ecco, sicuramente. Oppure per chi magari vuole delle ritmiche meno distorte, un pochino più acute, un pochino più scarne. Poi magari quando va in lead vuole più sustain e un suono che si ingrossa. Ecco, a queste esigenze diciamo che il Red Lama, per queste esigenze anche sui canali distorti degli ampli, può essere molto molto utile. Ok, per chiudere vi ricordo tutti i link con le schede tecniche e i siti di riferimento appunto dove possiamo trovare maggiori informazioni sul Red Lama, che sono sulle info del video, con il link al sito originale della Dunlop e quello dell'importatore italiano che è Eco. Vi ringrazio e vi do appuntamento alle prossime prove.